Via libera alla DOC delle Venezie per il Pinot Grigio. Ai nostri microfoni Giuseppe Pan, assessore regionale all'agricoltura del Veneto, esprime tutta la sua soddisfazione. Oggi è una giornata storica per il Veneto, ma direi anche per il Triveneto. Vengono firmate oggi tutte le costituzioni del nuovo consorzio DOC del Pinot Grigio, il 28esimo DOC della nostra regione, e quindi sicuramente un evento importante non solo dal punto di vista comunque comunicativo ma anche economico. Il Pinot Grigio per il Veneto, noi abbiamo il 56% della produzione nazionale con 13.400 ettari, quindi sicuramente mettiamo anche un po' di ordine a questo sistema. D'altro canto vi ricordo che il Pinot Grigio va anche a essere disciplinato oggi con questo nuovo disciplinare, e quindi sicuramente verrà messo anche ordine a questo sistema, ma anche ci sarà una maggior qualità nel prodotto che avrà la fascetta ministeriale. Ci sarà anche una maggior tutela del marchio. Certo, il Pinot Grigio non viene solo prodotto in Veneto o nel Triveneto, ma anche in altre regioni, ma anche all'estero, quindi sicuramente essere arrivati per primi a mettere una fascetta di qualità attorno a una bottiglia e quindi costituire una DOC significa che combattiamo la contraffazione, diamo maggior qualità al prodotto e naturalmente al consumatore maggior tranquillità anche per quanto riguarda la contraffazione dei prodotti che ci sono dentro alla bottiglia. Quali saranno i prossimi passi? Ce lo spiega lo stesso assessore Giuseppe Pan. Sì, dopo questa firma dal notaio per la costituzione di questo importante consorzio ci saranno le sedi operative, che ci sarà una in Veneto, una in Trentino e una in Friuli, e naturalmente poi ci sarà il decreti da parte del Ministero per l'etichettatura, che sarà provvisoria al momento e la presenteremo al Vinitaly nella sede deputata ai vini del Veneto e insieme naturalmente al Ministero e alle altre regioni il 9 di aprile. Poi ci sarà naturalmente tutta la fase dell'etichettatura continuativa che scatterà da agosto con la nuova endemmia. Il consorzio ha sede dove? In questo momento non è stato ancora previsto, ma sarà baricentrico nella regione del Veneto. Coinvolta nella nuova DOC anche il Friuli Venezia Giulia. Credo una certificazione importantissima per l'intero territorio, in particolare per la filiera vitivinicola. Innalziamo la qualità del Pinot Grigio, che è uno dei vitigni che ha il maggior trend di export nelle nostre tre regioni, e gli diamo qualità, trasparenza e tracciabilità. Credo che siano le risposte che i cittadini ci chiedono, e ci chiedono anche le imprese agricole e vitivinicole delle nostre regioni. Lo facciamo, devo dirlo con soddisfazione, anche con la capacità di metterci insieme, di abbandonare campanilismi e antagonismi per il bene del nostro settore primario e del nostro agroalimentare. La DOC sarà una garanzia di maggior tutela per i consumatori. Ma infatti è proprio questa la scelta: elevare tutto il nostro Pinot Grigio da IGT a DOC è una scelta che io devo dire impegnativa, in particolare per i produttori, quindi una scelta che gli va riconosciuta, ed è anche una scelta che ci permette di presentarci al cittadino consumatore, al mercato internazionale, con la garanzia del prodotto, con la tracciabilità e soprattutto con quella nomea di qualità che questo territorio ha e deve ritornare ad avere. Sistema. Io sono sempre ovviamente orgoglioso dell'autonomia del Friuli Venezia Giulia, questo ci tengo a ribadirlo. È innegabile che su alcuni aspetti come questo, come il Pinot Grigio, dove siamo sostanzialmente, il Triveneto è di fatto il più grande produttore del mondo ed è ovviamente il più grande esportatore. Sappiamo che il nostro Pinot Grigio raggiunge le tavole e i ristoranti di tutto il mondo. Avevamo bisogno di fare un percorso che non ci potesse vedere di nuovo a dividerci o su un quintale di resa ettaro o magari sull'antagonismo fra Friuli, Veneto e Trentino. Abbiamo dimostrato che facendo massa critica e unità, e ribadisco prima di tutto la filiera vitivinicola, si riescono a ottenere questi risultati. Io sono convinto che il mercato premierà una scelta come questa, e anche il cittadino consumatore premierà una scelta come questa. 2 milioni di ettolitri, 24.000 ettari di vite coltivata, 260 milioni di bottiglie, un territorio che comprende Veneto, Trentino e Friuli Venezia Giulia. Questi i dati salienti della nuova DOC delle Venezie, ed Albino Armani ne è il primo presidente. Oggi è una giornata molto importante per noi, per l'ATS, l'Associazione Temporanea di Scopo, che solamente un anno fa era partita con questo impegno, per alcuni veramente difficilissimo da raggiungere in tempi relativamente brevi, e ce l'abbiamo fatta. Quindi nel giro di poco più di un anno siamo riusciti a portare
a conclusione questo iter che ci ha visto impegnati per arrivare al disciplinare prima, alla disciplinare quindi di tutela di questa nuova DOC delle Venezie che tutelerà, come voi sapete tutti quanti, il Pinot Grigio nel Triveneto, e poi alla costituzione oggi del consorzio che lo tutelerà. Quali saranno le prossime azioni della nuova DOC? Intanto dobbiamo pensare che siamo all'inizio di questo percorso, un percorso che ci vedrà sicuramente intanto avere un atteggiamento di tutela e di messa in opera di tutti gli strumenti che dovranno controllare e tutelare e promuovere questo prodotto. Non ultimo, appunto, uno dei più importanti secondo me è gli enti di certificazione, quindi il mettere a regime uno strumento importantissimo come quello degli enti di certificazione, del lavoro di certificazione e di conseguenza poi la promozione. Però dall'inizio fino a quando arriveremo alla prossima vendemmia con la rivendicazione delle prime partite di uva di questa varietà d'eccellenza del nord-est, 85% della produzione nazionale, con la descrizione della nuova DOC delle Venezie, arriveremo poi ad avere il compito della promozione, che sarà importantissimo, però direi che forse è un compito che andrà traslato all'anno prossimo, perché non abbiamo ancora una rappresentatività ben determinata. Determineremo le rappresentatività, quindi i pesi effettivamente di questo nuovo consorzio, solamente con le rivendicazioni delle uve, degli ettoliti prodotti e del numero delle bottiglie prodotte. Quindi diciamo la chiusura del cerchio e la misurazione delle forze in campo avverrà non prima della primavera prossima. Da lì partirà anche la cabina di regia, diciamo, per operare in senso di promozione di questa denominazione. Intanto mettiamo a regime tutti quegli strumenti che serviranno per controllare, per gestire, per misurare questa che secondo me sarà una delle denominazioni più belle del nord-est sicuramente. L'importanza della produzione locale. Oddio, per me è tutto, perché se riusciamo a far convergere tre regioni con spiriti diversi, con volontà anche di difesa e di promozione diverse, agite in maniera diversa finora, su una piattaforma così vasta, si parla di tre regioni che iniziano a collaborare completamente, a fare un passo indietro ognuna per farne due in avanti. Io penso che intanto la regia sarà ben coordinata, spero, come è avvenuto finora, e di conseguenza la possibilità anche di avere un impatto molto forte sulla promozione secondo me sarà enorme, ecco, se riusciamo ad agire correttamente, coerentemente con quanto detto.